Rai, si comincia così. Dai, mandami questo beat. Un nuovo testamento scritto con amore, un nuovo ordinamento scritto senza cuore, sperando che qualcosa possa cambiare. Nella mia vita io continuo ad avanzare, avanzo fin quando non arrivo primo, sperando che il traguardo sia da qui vicino. Io continuo a scrivere le rime, tutti dicono la speranza è l'ultima a morire, ne convinta tutta la popolazione. Frate, adesso ti dico di che colore io vedo tutto nero in questo mondo immerso di veleno, e spero che qualcosa cambi. Il mondo gira intorno ai diamanti contanti, ma quanti ragazzi vorrebbero soldi disoccupati sulla strada senza sbocchi? Ricordi quando eravamo bambini, senza problemi eravamo tutti più creativi. Adesso siamo diventati grandi e i problemi ti raggiungono senza guardarti. Quanti pianti ti sei fatto sono così tanti che non riesci nemmeno a contarli. Sono infranti, bruciati, mandati a rogo. Non è colpa tua, colpa di sto mondo stronzo, di sto mondo stronzo. Non ti dà la speranza di respirare, ti fa male, ti prende cuore, te lo spezza e te lo va a buttare. Vorresti ricominciare tutto da capo, ma non puoi tornare indietro, punto e a capo. Ci ho provato, frate, senza risultato, vedo tutto oscurato, ormai mi ci sono abituato e continuo a pensare che il danno più prezioso è quello di essere un essere umano. Bella fra, pensi che sia tutto un gioco, il mondo ti prende e ti butta nel fuoco. Bella fra, il danno più prezioso è quello di essere un essere umano, e si sa, vivere per soffrire ne vale la pena, dai sì ne vale. E fra, è così che va, è così che va, è così che va. È così che va tutto in corto, come il circuito va tutto in corto. Questo rap che ti porto ti fa da conforto, ti aiuta a superare i momenti di sconforto. So che non ti piace come sta andando, nemmeno a me piace come sta andando, ma non possiamo farci un cazzo, ci sentiamo come se avessimo un infarto. Basta, dai, pensiamo positivo, ma qui più pensiamo positivo più gira in modo negativo. Il nostro futuro è un punto interrogativo ed io cerco di arrivare al mio obiettivo in modo molto creativo. Nel modo in cui scrivo la difficoltà è a realizzarlo, se davanti la bocca ti tolgono anche il pasto, tutto se ne va allo sballo, tutti dicono che non c'è guadagno. La terra comincia a tremare per colpa nostra che inquiniamo il nostro paese naturale. Perché lo facciamo non lo capisco, ci autodistruggiamo, non capisco. Bella fra, pensi che sia tutto un gioco, il mondo ti prende e ti butta nel fuoco. Bella fra, il danno più prezioso è quello di essere un essere umano, e si sa, vivere per soffrire ne vale la pena, dai sì ne vale. E fra, è così che va, è così che va, è così che va.